L'appartamento ha 5 terrazze, box quasi doppio e un posto auto molto grande esterno, sempre di proprietà. È una terrazza di quasi 50 metri quadrati con un affaccio sul Golfo di Trieste. Praticamente è un'espansione della zona giorno, è una terrazza che ormai si vive per 6 mesi all'anno ed è davvero unica. Internamente abbiamo questo salone che ha una buona dimensione, anche qua siamo circa sui 45 metri quadrati. Il salone si sviluppa poi con un'estensione verso un'altra stanza. Sia questo ambiente che il salone hanno 2 terrazze ulteriori indipendenti con affaccio sempre lato mare. Da questa parte qua invece ci ricolleghiamo alla zona del bagno. Tutti i bagni sono finestrati e la cucina rimane nel prezzo dell'immobile, è una cucina arredata su misura. Adesso andiamo a vedere il piano di sopra, dove troveremo 2 camere da letto, ognuna con una terrazza a vasca indipendente e un bellissimo bagno. Le 2 camere da letto si sviluppano con una leggera mansardatura. Da questa parte qua abbiamo una delle 2 terrazze a vasca e come vedete anche queste sono di una metratura veramente generosa. Qua abbiamo l'altra camera da letto, questa è un pochino più grande e da tutte e 2 le finestre abbiamo la vista mare. Abbiamo una zona antibagno con lavandino, specchio, completamente indipendente dalla zona bagno vera e propria, che invece si sviluppa con una doccia WC bidet e anche qui troviamo una terrazza ulteriore, quinta terrazza. Questa ha un affaccio verso il retro, ma direi che ne abbiamo già dato, insomma. Le 2 zone della casa sopra e sotto sono indipendenti a livello di riscaldamento. Questo consente sicuramente un ulteriore risparmio. Via Bonomea è una via sicuramente un po' scomoda e rumorosa, nel senso che comunque sia il poco traffico che c'è sicuramente fa abbastanza rumore, però in questo caso specifico, avendo un appartamento attico all'ultimo piano con una terrazza rientrante, posso garantirvi che è assolutamente tranquillo e silenzioso.